Allora, siamo arrivati finalmente nel profondo sud del Costa Rica, in una località che si chiama Carate. Siamo nella penisola dell'Osa. Allora, l'unico modo per arrivare qui, dove c'è il parco del Corcovado, è o da nord passando per Baia Drake, solo che Baia Drake poi si può raggiungere il parco con una barca via mare, oppure l'altro percorso è questo che abbiamo fatto noi, da Puerto Jiménez siamo arrivati fino a qui con un collettivo, non ci sono strade asfaltate, quindi bisogna prendere queste specie di collettivi che in realtà non sono neanche dei bus, sono dei camion coperti di tendoni. E siccome durante tutto il tragitto ha piovuto, guardate come sono ridotto, sono tutto zuppo. Però per fortuna qui non dà molto fastidio avere i vestiti bagnati perché fa un caldo della Madonna. Quindi abbiamo fatto sta carrettera, in tutto saranno stati 50 km, siamo partiti alle 6 e siamo arrivati qui che sono praticamente le 9. Qui c'è l'oceano. Adesso faremo circa 4 km per arrivare a una stazione dove si chiama La Leona, dove potremo prelevare un po' di acqua potabile. Dopodiché ci aspetta un cammino di circa 20 km per arrivare alla stazione della Sirena, che è l'entrata principale praticamente per il parco. Lì il percorso è praticamente quasi tutto per la spiaggia, soltanto qualche tratto e ci sono dei sentieri un po' più interni. L'unica difficoltà per fare questi 20 km è il problema dell'alta marea del mare. A un certo punto non copre i fiumi, per cui l'acqua diventa troppo alta e non si può passare. Quindi abbiamo i minuti contati, dobbiamo rispettare dei tempi nelle varie tappe per evitare di arrivare all'ultimo fiume che sia inondato. E l'alta marea è prevista per le 2:10, quindi dobbiamo cercare di arrivare lì prima delle 2. Mettiamoci in marcia. Dalla camminata, abbiamo i piedi massacrati dalla fatica. Adesso consegneremo il biglietto dell'entrata e inizieremo la nostra camminata di 20 km in solitaria, se ce la facciamo. Respirar.
stiamo riposando qualche minuto prima di proseguire. Purtroppo si sta alzando un po' la marea, è l'1:10, il punto di massima altezza della marea alle 2:01, quindi dobbiamo raggiungere il promontorio qui alle nostre spalle, quindi un minuto di pausa e poi ripartiamo. Bloccati purtroppo sulla strada che da Carate porta alla Sirena, che è l'entrata principale al parco del Corcovado. Purtroppo ci avevano dato delle tabelle che indicavano tanti punti più pericolosi da passare e poi anche l'orario dove la marea raggiungeva la massima altezza, che erano alle 2. Purtroppo stamattina il collettivo che ci ha portato fino a Carate, che si trova di là, è partito un po' in ritardo, quindi siamo arrivati a Carate che era già piuttosto tardi. A questo punto, arrivando qui, che il punto di massimo pericolo per l'alta marea, purtroppo non siamo riusciti a passare. Abbiamo fatto un piccolo tentativo, ma abbiamo potuto aspettare. Adesso si dovrebbe riabbassare tra circa 2 ore, quindi saremo fermi dalle 2 fino a più o meno alle 4, dopodiché ci incammineremo di nuovo. Ci mancano ancora probabilmente un 7-8 km prima di arrivare a destinazione, dove speriamo ci aspetta una bella cena e un bel letto di legno in cui dormire. Che io non tengo la colpa di averte caire. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. New sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. Si è un coado. Qui c'è l'ennesimo fiume, speriamo l'ultimo. Qua ti sei andato? Ha fatto bene, perché finiva che lo acchiappavamo e se lo mangiavamo arrosto. Che patate, c'è la fame. I mangiatori di coati. Appena vedo una cosa che si muove, si mamma. Oddio, voglio una doccia. Dai, fa come quelle lucertole che camminavano sull'acqua. Affonda? Ah, io mi sono rinfrescato. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's
York City, in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a sleeping pill. She never drinks the water, makes you order French champagne. Once you've had a taste of her, you'll never be the same. This will make you go insane. Right. Upside, inside out. She's living the vida loca. She'll pull you down. Living the vida loca. But her lips are devil red. And her skin's a color mocha. She will wear you out. Living the vida loca. Living the vida loca. Per fortuna la marea è passata, l'alta marea. Abbiamo fatto un altro tratto di spiaggia superando gli speroni lì, che adesso qui comincia un altro sentiero all'interno del bosco che sicuramente è molto molto più comodo. Que eres preciosa, que las flores te reclaman junto a ellas. Morenita, eres linda y eres bella. Morenita, que me matas, que me muero. Que en la calle no te